Obiettivo poker per la Sidiga Savellino, priva di Matt Costello e di Luca Campogrande al Palabigi. Reggio Emilia inserisce a referto i neoarrivati Aguilar e Ortner. Sin dal primo quarto la scandone è un rullo compressore, parziale di 11-0 bianco-verde in 180 secondi. Subito Caleb Green e Demetrius Nichols a spaccare in due la gara. Reggio si affida a Ricky Ledo per la prima firma in serata. Amadindia Ye schiaccia e apre un nuovo show irpino. Triple di Green e Nichols per il 21-7 al sesto. Luca Campani realizza da sotto 15 minuti e 9 punti in serata per il lungo che trova continuità. Green regala il ventello di vantaggio all'ottavo. È una gara già segnata alla fine del primo quarto con il punteggio di 34-12 in favore dei Lupi. L'accenno di risposta della Grissene Bon arriva con Federico Mussini da oltre l'arco. Kieffer Sykes rinnova il più 20 al sedicesimo. Sul finale di primo tempo Avellino sfiora addirittura il trentello di vantaggio. Tre le schiacciate consecutive dei Lupi per il 22-51 con cui si va negli spogliatoi. È garbage time di fatto già nella terza frazione. Avellino gestisce le risorse. Il più trenta arriva con Norris Cole al ventiduesimo. Tripla del due volte campione NBA. Trentello rinnovato dallo stesso Cole al ventisettesimo. Green domina la scena con una prova da 29 punti con l'11 su 16 al tiro e 9 rimbalzi. A segno anche Stefano Spizzichini e Antonino Sabatino per il dominio Sirigas. Risultato finale di 75-91 che maschera le differenze sui 40 minuti ma che vale l'aggancio al terzo posto in virtù del K.O. Casalingo di Cremona contro Varese. Nuovo step di crescita per la scandone di coach Nenad Vucinic.